All'attenzione della foto, e l'attenzione con parte del video, giornalato, scena 1, live, camera, e giornalato. All'attenzione della foto, e l'attenzione della foto. All'attenzione della foto, e l'attenzione della foto, e l'attenzione della foto. All'attenzione della foto, e l'attenzione della foto, e l'attenzione della foto. All'attenzione della foto, e l'attenzione della foto. Oh, tranquilla! Nei domini circondate, poverito! Tra poco trorete in campo di presione politica e conoscerete il generale della fantassia! Generale dice Massimo Ristetta! Voi, sempre procedevole, forse so la vostra inutile vita! E ma regole? Nei campo di galera se avete visato fumare, mochi, istorbitanti e per i danger all the time! Avete capito? Rispondete sì, signore Asberg! Sì, avete capito! Sì, signore! Che cosa vuole essere questo? Ha un messo di natale! E per se te ne potrebbero, ci vuole sentire più forte! Avete capito? Sì, signore! Non su me, io ho chiesto di Marlin su Incomnetta! Noi sappiamo che da di voi ci sono elementi subversivi, figli americani, sabotatori, peri, pochi, da, galera! Mi sto facendo, mi piace per niente questa cosa, su, immediatamente! Porta qui da me! Vedete? Adesso la sua voglia di ridere! Ma c'è ancora qualcuno terribile, soldato? Guarda, guarda, guarda la sua maglia viola! Prende il porto a qui! Prende il suo, metto! Guardate! Noi non stiamo scherzando! Mani, che sto scherzando! La mia vita è la mia vita politica! E tu mi piace! Adesso facciamo un po' di ginocchio! Eh? Va bene? Facciamo un piegamento di ginocchio! Poi piega! Poi con la? Va bene? Vai, giù! Cominciare! Una! E tu! Velocia! Due! Allora! Vina! Due! Vina! Questa! Allora cinque! Siete! Sei! Siete! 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 Io lo conosco molto bene! Vieni la vostra lingua! Dopo siete! Che nomina c'è? Vina! Allora giù! Otto! Nuova! È dieci! Ho dato porta subito via 5 e sotto! Non so più venire l'ora! Muorate! E vai questa salita! Voto rigenio! Vieni la faccia! Io sono in città con un cercato! Voto momento! Voto di sirene! Voto di sirene! Voto di sirene!